Heather McPallister. Il proprietario dei posti dove noi andavamo. Sì, Il furgone erano 4 i posti, il furgone mio il numero 1, la sede di Via Pondare per salvarla perché era la vecchia sede, andava messa all'incanto chi paga di più la prende, noi eravamo in affitto. Lui ha voluto fare un mutuo, ha comprato la sede e il mutuo lo pagava la società fino a quando è rimasto tale. Per cui avevamo le chiavi di questo. Certo. E 2 buchi, uno l'ho già detto a quella, te lo dico ma non è ancora ufficiale, giusto per dire, 2 buchi dove nell'ultimo anno avevamo la possibilità di rifugiarci e uno è in via Giulia, quindi là vicino, e uno è in piazza Ospedale, cioè, sì, ho capito. E uno è una soffitta, ultimo piano, uno è nel cortile un piede-a-terra. Certo. Perfetto, via Pindemonte, esatto. Perché Ravanavo pensa sempre a 3 cose. Ecco, perché lui disse sono in via Pindemonte, quindi siamo vicini. Allora, la stronzata che devo ricordargli sputandogli nel muso, perché come l'ero, ripeto, l'ho conosciuto ben prima di Liliano, almeno qualche anno, e io l'ho cercato, io gli ho telefonato, sapendo per bocca di lei, perché so chi me lo dice, che da anni prendevano saltuariamente un caffè. Lui negava e poi invece si conoscevano benissimo. Dunque questo dimostra, lui con Lilli prendeva, che dopo è venuto fuori che si conoscevano da ragazzi, e questo può essere, perché quasi coetanei. Sì, perché probabilmente il giro. Niente da dire, che però quando io l'ho cercato e sono andato a prenderlo a casa, che sapevo dove abitava, per telefono ci siamo sentiti, ho detto sì, perché sono in via Pindemonte e stavo arrivando. Io ero in via Pindemonte, in quel preciso momento stavo arrivando. Lui ci ha fatto il film, invece lui ha fatto il film che proprio eri a passare la giornata lì. Io mamma mia. La percorro tuttora e la percorrevo sempre. Sì, perché veniva di transito. Poi non solo, dirò di più, il Giulia è quel grande supermercato dove lei andava spessissimo. Sì. Col mio, dico nostro, già guarda, pensa a te, il Mino, siamo andati un sacco di volte allo stesso sotterraneo del Giulia. Quindi quello era il quarto posto? No, era un altro dei posti. Uno dei. Di via Giulia ce n'erano 2? No, via Giulia c'è prima giù, verso il numero 30 e qualcosa. Qui è una casa? Che è una casa, ed è nel cortile c'è questa cantina, chiamiamola, rimessa a posto, perché uno potrebbe in teoria certo. ma è un magazzinetto, cantina, trasformato per questo ragazzo alle mani d'oro. Ha portato dentro acqua, luce, ha fatto l'angolo cottura, l'angolo. No, perché è ingegnoso, e quando vede l'affare tu compri una cosa per 3, 5, 10 euro la ristruttura la avere un magazzinetto, eccolo. E dopo col tuo lavoro lo trasformi in qualcosa che volendo non è abitabile. Come cantina teoricamente ovviamente no. Però una cantina che ha, come entri, un angolo, un locale dove stai seduto comodamente attorno a un tavolo, 3 anche 4 persone. Là c'è un angolo cottura, c'è tutto quello che serve, c'è un buco che c'ha una doccia dentro, a destra c'è un pezzetto di sottoscala dove puoi immagazzinare 4 cose, attaccato nello stesso luogo c'è un divano letto, se ti serve lo tiri giù, fai un letto, e se no un divano è un divano. Certo. Giusto per dire, questo è uno, è uguale, è successo in una soffitta che è da quell'altra parte. Perché questo? Perché lei aveva delle zone dove doveva farsi trovare anche col marito. Certo. Allora per mettere insieme le cose, dove te sono? Sfruttava i punti opportuni. Eccolo, io avevo fatto in maniera di poter avere più punti, perché tutti sono capaci di venire al bar qua, dopo vai a parlare, ma la terza volta che arrivi e lo sanno, la prima è un niente, la seconda è un alla poco. Terza si capisce c'è qualcosa che non va. Certo. Non va, c'è qualcosa.
E per evitare questo noi ci siamo trovati sempre, anche gli ultimi giorni, fuori occhio. Sì. E perché lei veniva a casa mia? Perché non c'era più da nascondere niente. Sì, certo, ormai evidentemente. Lo sapevano praticamente tutti. Che cavolo? Cioè nel senso che lei riteneva che se qualcuno lo capisse non era un problema. Non era un problema. Anzi, forse era una soluzione a quel Io punto. sono estremamente sicuro, lei mi diceva più volte, perché io non spingevo per niente come qualcuno vuole insistere. Per quanto riguarda Il San Cirino? lei a ottobre, per cui nel periodo prima. sacro, Sì. per noi. Sì. Tra settembre e dicembre. Abbiamo avuto le elezioni comunali di quell'anno. Ecco. E per 2 volte consecutive, perché ballottaggio era il secondo, votazione e ballottaggio, lei era scrutatrice. Ha sempre fatto. E dov'era il seggio? La scuola è dietro la chiesa. Sì, l'ho vista. E lei dalla via San Cilino veniva giù. E io gli chiederò, prima o dopo, gli chiedo, ma tu ti ricordi, lo sai perché lì che hanno sempre un'ora di libertà per merenda, per andare a casa, per roba, ti ricordi bene o no che lei non è venuta a casa alle ultime 2 elezioni che era scrutatrice là? Come mai? Evidentemente perché io col pulmino le aspettavo la prima traversa che viene giù di via San Cirino, 50 metri dopo la chiesa, e andavamo a fare merenda assieme nel posteggio di Giulia. Del Giulia, che per andarsi, la prima volta siamo andati, siccome scrive 2 metri e il pulmino è alto, 1,95 o 2 metri. Sì, c'è. Detto, Forse non... passando, sai che c'è quelle ghiere che ballano di ferro, sono di lama di ferro. Ecco. E ora l'ho sfiorata. E dopo ho visto perché il pulmino ha sul tetto, io non l'avevo mai cavato, un portaantenna di quelli che vengono messi sul tetto, che è alto così, i 4 centimetri sono sufficienti a toccare, certo, infatti. Per dire, in tutte e 2 le occasioni, cioè invece di tornare a casa è venuto con te. Perché tutti hanno il quarto d'ora, non il quarto d'ora, l'oretta anche. Sì, no, ma perché ci si mette d'accordo al seggio e a turno si va via uno, anche di più, anche un'ora e mezza. Lei ha detto che fare merenda assieme alle colleghe, e parlavamo di ottobre, tanto che lui dice, insomma, ma io non ho aneddoti un sacco così. Sì. Da raccontare. Aneddoti che gli a voglia, infatti. Gli sputo dietro, non? Perché dice perché non hai tenuto i messaggi, ma giustamente se è una storia non deve uscire. Ma che cavolo, io tengo i messaggi. Ma anche da parte sua, se è una storia segreta è normale che non. Io non dico come fanno a pensare che deve raccontare all'amica una cosa che non deve sapere nessuno. Questa è veramente follia. Idiota.